Buonasera a tutti e ben trovati per questo nuovo episodio di storia di album. La scorsa settimana abbiamo trattato un album fenomenale, ovvero War, degli U2. Quest'oggi invece andiamo in America, andiamo con un album che a mio parere è incredibile. Lui è Jackson Brown e questo è Running on Empty. Buonasera a tutti. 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 Grazie per la visione Grazie per la visione Il secondo brano è Dear World Una cover di Demi O'Keefe Che venne ripresa anche da Ron Con il brano Una città per cantare Pubblicato nell'omonimo album Un brano spettacolare Che Jackson Brown interpretà in maniera divina Che con quella chitarra Poi l'accompagnamento degli archi Ha un alone di mistero Ma anche con questa grande gioia Il terzo brano è Stay Uno dei brani che fece diventare famoso Una cover di un brano del 1965 di Maurice Williams Che è riuscito a far diventare Uno dei brani più celebre di quegli anni Un brano strepitoso Che Jackson Brown interpretò in maniera divina E che venne registrato in un concerto live Questi 3 brani rappresentano perfettamente I tre stili di Jackson Brown Quello un po' più rock Con Running On Empty Quello più cantautorale Con The Road E quello un po' più pop Con Stay E questo è un po' più pop We'll take a little time and we'll leave it all behind and sing one more song. Oh, won't you stay just a little bit longer? Please, please, please say you will, say you will. I'll see you next time. We'll see you next time. We'll see you next time. Thank you.